5, 6, 7, 8 5, 6, 7, 8 6, 7, 8, 9, 10 8, 9, 10 9, 10 10 11 12 12 13 15 16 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 17 18 16 16 16 16 16 17 16 18 18 18 19 19 18 21 22 22 18 20 20 21 21 22 22 22 22 22 22 22 23 23 23 24 22 22 22 22 22 23 23 24 24 25 25 25 25 22 22 23 23 23 24 24 25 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 Aaaaaahhhh La mia figlia è giù, la mia figlia è giù, il bomba, la lana, la casa è giù, cura, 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 cura! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.